porca madonna ma dio canna ma dio ma dio riusciamo a far segnare tutti ma io non lo so un attimo io devo sedermi perchè adesso sbraito ma voi siete dei cessi ambulanti dovete andare a giocare a ma fate qualcos'altro andate a giocare a bocce con i vecchi andate a giocare a bocce fate qualcosa no andate a fare bocce con i birilli fate qualcosa no perchè siete veramente osceni abbiamo pure perso il terzo posto con le ebboli che dovrà salvarsi noi dovremmo fare una partita della madonna per arrivare in quarti voi siete dei cessi ambulanti e porco dio e spalletti te ne devi andare fuori dai coglioni te spalletti porco dio devi andare fuori dai coglioni hai rotto il cazzo hai rotto il cazzo c'è un inter che fa schifo dio porca madonna di dio cristo madonna puttana vacca bastarda dio cazzo dio porco fate cagare fate cagare siete indegni porco dio ciao ma vaffanculo alla madonna